mi destai alla siccità e le felci erano morte le piante in vaso gialle come grano la mia donna era sparita e i cadaveri dissanguati delle bottiglie vuote mi cingevano con la loro inutilità c'era ancora un bel sole però e il biglietto della padrona ardeva ad un giallo caldo e senza pretese ora quello che ci voleva era un buon attore all'antica un burlone capace di scherzare sull'assurdità del dolore il dolore è assurdo perché esiste solo per questo sparbai accuratamente con un vecchio rasoio l'uomo che un tempo era stato giovane così dicevano geniale ma questa è la tragedia delle foglie le felci morte le piante morte ed entrai in una sala buia dove stava la padrona di casa insultante e ultimativa mandandomi all'inferno mulinando i braccioni sudati e strillando strillando che volevo i soldi dell'affitto perché il mondo ci aveva tradito tutte e due